mi rivedrai mi rivedrai talvolta riflessa nel tuo specchio sciolti i capelli sulle mie spalle nude sorriderti e di invitarti ad abbracciarmi accarezzarmi la mia pelle amavi la mia pelle dicevi è velluto di rosa amavi il mio corpo a te proteso e l'anima che ti donavo era bello quando stavamo insieme era bella l'estate le nostre mani unite guardaci era bello amarci poi in un momento l'estate diventava inverno e il sole andava via con te tra le mura di casa è tutto come prima la tristezza fra i vapori di cucina la radio in sottofondo sento che brucia un bosco un altro ancora mi dico è tutto come prima come prima di noi eppure so che tu mi rivedrai talvolta sorriderti e tenderti le braccia sentirai limitata sulla tua fronte stanca sentirai i miei baci nella notte mi rivedrai seduta sul tuo letto guardarti con occhi grandi e mesti mentre giaci accanto a lei e mi vedrai che piango come allora quando dicevo non lasciarmi non lasciarmi amore a Grazie a tutti.